Ti spiego, se tu guardi questa, sì. La particolarità è che non si nota, se tu guardi bene qui è piatto, ci sono i due binari che seguono questa riga. Guarda, devi presentare due coltelli che abbiano, ne devi presentare cinque, però almeno due devono... Una più scura sempre... Beh, questa è l'ultima che ho fatto. Questa è bella pesante. Perché c'è la lama da 5. Per capirci, da due o tre tipi di acciaio. Un tipo di acciaio tenero e uno più duro. Clic. E si abbassa. Привет, друзья! Я уже нахожусь в Тоскане, в Флоренции, и села редактировать видео, которое сейчас вы увидите. И прежде мне хотелось бы сделать такое вступление. Мы приехали в этом видео выбирать нож для друга Пирпаоло. Это очень дорогой друг, поэтому он хотел сделать ему такой особенный подарок. Приехали мы в Лурас. Лурас – это такая коммуна, да, небольшой городок, поселение, которое славится по разным мотивам. Первое, самое знаменитое, это, конечно же, парк, в котором растут оливковые деревья-тысячелетники. Это огромные деревья, и если вы планируете отпуск, то я вам советую запланировать посещение этого парка, вы получите большое удовольствие. Второму мотиву – это искусственное озеро. Оно не такое глубокое, не такое, конечно же, длинное, как Байкал, но, тем не менее, это озеро также важно для острова, для Галуры, и если бы его просто не было, то Коста Эсмеральда, знаменитая, она бы просто не смогла существовать. Потом здесь же есть этнографический музей, и этнографический музей знаменит в том числе, помимо того, что объясняет всю жизнь галуры, костюмы, культуру. Очень интересный экспонат в том числе там находится, это молоток. Молоток называется абадора. Молоток, он женский. И в Калуре была такая культура, что женщина этим молотком облегчала смерть умирающего или тяжело больного человека. И если вы представите фигуру смерти, которую в Западе рисуют, да, то есть это женская фигура, фигура старухи с косой, то, возможно, эта фигура была имеет свои корни как раз от этой женской фигуры Абадора, которая облегчала смерть страдающего человека. Это очень интересно. Конечно же, эта теория не доказана на 100%. Это осталось на поверхности в качестве мифа. Урас знаменитый тем, что производит пробку. Пробку для вин, в частности. И эта пробка, она очень высоко ценится по всему миру. Из-за этого зародилась культура ножей на Сардинии. Еще стоит акцентировать внимание на том, что Сардиния – это остров, и испокон веков на этом острове находились разные народы, предоминировали. Финикийцы, например, потом пришли римляне, после падения Римской империи за остров боролись и пизанцы, и генуэзцы. И так или иначе, сарды были вынуждены обеспечивать себя предметами обихода, которые им необходимы были в жизни. Так находит свое зарождение традиция изготовления ковриков, например, знаменитых, которые можно видеть на Сардинии повсюду. Традиция появления, в том числе, ножей, потому что ремесленники должны были сам обеспечивать свой народ. И ножи здесь, они не так сильно знамениты, как, например, на материке, да, другие ремесленники и производители. И не знамениты, неизвестны именно из-за того, что Сардиния – это остров, он достаточно небольшой. И в том числе знаменита керамика. Про керамику это будет, наверное, отдельное видео, потому что в августе, когда мы поедем, я планирую купить себе чашечки для кофе, привезти их сюда, в Тоскану. Я оставлю вас тогда наслаждаться этим видео, сделала специально субтитры. И пишите в комментариях, какое впечатление на вас произвело, нравится ли вам это
культура складных ножей и вообще, в принципе, ножей. И как отозвалась для вас эта тема? Тот ремесленник, к которому мы поехали, он вручную изготавливает каждый кусок, он специально подбирает материал, это либо дерево, либо это рога различных животных, он собственноручно все это выдерживает, обрабатывает, шлифует, подбирает, это 100% артизанский ручной продукт. Кстати говоря, по стоимости, конечно же, это тоже отличается. Ножи на Сардинии популярны, поэтому если вам нужно в туристических, вы как турист приехали на Сардинию и хотите себя побаловать, приобрести на память такой предмет, то, конечно же, вы можете пойти на любой рынок, их в летнее время достаточно много, они открыты в том числе и в вечернее время, и как сувенир, конечно же, вы можете приобрести. Но нож более серьезный, как предмет коллекции, стоит покупать у таких ремесленников, как Дино Сано, которые в себя вкладывают в производство, в изготовление таких предметов. И вы увидите в видео, что он очень полную информацию дает о каждом его ноже, что и как и почему он сделал, и здесь чувствуется истинная любовь. И, конечно же, такие ножи — это 100% ручной труд, они отличаются по стоимости, этому нужно отдавать отчет. Но это того стоит, потому что это уникальный продукт, и вы будете обладателем, только вы будете обладателем такого произведения, такого предмета. Пока. Poi, se cacciatore, ne ho anche un altro. Com'è? Questi e poi c'ho quelli soliti a punta. No, allora sì, è vero. Allora, vabbè, questo io ce l'ho già. Tu dici per lui. Questo vedi tu. Adesso ti faccio vedere quello che ho. Lui mi ha sempre detto che il finale, che però mi sembra più fino questo, è questo. Questo è un po' più fino. Un più fino. Poi ne ho un'altra. Allora, quello le sto facendo. Adesso devo farle così. Ti spiego, io sono un bista e non me ne frega niente, poi devo dire spaico, non me ne frega niente del, però se vuoi passare, se vuoi avere la nomina di maestro della corporazione Sarda Coltellinai, devi fare l'esame. Per fare l'esame devi presentare almeno due pattadesi, fatta stile patata. Chiaro. Io ne farò due e le presenterò, però io continuerò a fare i miei coltelli. Che a me piacciono, infatti. Infatti se tu guardi questa, sì. La particolarità è che non si nota, se tu guardi bene qui è piatto, ci sono i due binari che seguono questa riga. Non è arrotondato. Ora devi presentare due coltelli che abbiano, ne devi presentare cinque. Però almeno due devono avere queste caratteristiche. Questa è una da 9. Questa è da 9 centimetri. Ma lo sai che io, è come la mia, ed è già un altro coltello. È più fine. Però a me non piace così. No, quella che piace a me è grossa. Però, come diciamo in Sardegna, che in tu destra, che in tu bella. Anche una più scura sempre. Questa è l'ultima che ho fatto. Questa è bella pesante. È perché c'è la lama da 5 mm. È in damasco, però questo si chiama è acciaio al damasco al carbonio, che bisogna tenere sempre unta perché altrimenti si arrugginisce. Se è un cultore della lama in damasco, sa cosa gli sta regalando. Secondo a chi la regali, mi ha dato una lama tutta nera. Una domanda, e se si arrugginisce puoi rifarla per del damasco? Le rigature sono date, il damasco è fatto, per capirci, da due o tre tipi di acciaio, un tipo di acciaio tenero e uno più duro. Sovrapposti?
sovrapposti, fusi a caldo sopra. Sì. Siccome sono due tipi di acciaio, poi lo metti nell'acido. L'acido corrode tutti e due gli acciai, però quello più tenero lo mangia di più. Quindi lo vedi le scanalature. Sì, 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 sì. Però se questa io la levigo con la levigatrice, non li vedi più. Per vedere il damasco devi metterlo nuovamente nell'acido. Ah. E quindi bisogna, per non fare sempre lo stesso lavoro, tenerla. Qui infatti c'è un velo di olio di... l'olio di vaselina, l'olio enologico che metto per il vino, perché non irrancidisce, e quindi anche se la usi Ma ascolta, poi, io ti sto facendo vedere giusto per questa è la Lugodoresa. Questa dimensione non è bellissima. Questa è particolare, questa purtroppo il guaio è che ci sono troppe ore di lavoro per farla, per come la faccio io. Si vede, questa è... Si va oltre i 500 euro qua, o siamo lì? Un po' di me, no, ti faccio vedere come funziona. Ah, aspetta, sì. La faccio, guarda, clic, e si abbassa. Il codino è fatto con un eccentrico che blocca la lama. Togli il litto, schiacci questo, clic, e chiude. Per riaprirla, libera. No, vedi il gancetto di ritegno. Sì. Poi fa di nuovo clic, perché poi c'è l'eccentrico, e poi fa clic. Devi sollevare qui. Spingi. Ecco, adesso togli il dito, tutte le dita, abbassa questo. Clic e clic. Questa lo fa la mia, perché le altre logudoresi, chi fa la logudoresa, non ha il primo scatto, c'ha solo... lo sgancio, e quindi devi chiuderla per frizione con come chiudono gli altri coltelli. Questo, in chiusura rimane morbido. Questo rimane morbido perché io ho preferito fargli il primo scatto. È questione tutto di millimetri, anziché essere perfettamente rotonda, per fare il primo scatto quando la apri devi lasciare, no, quello lascerò. Una gobetta bisogna lasciare, ma tutto fatto con la lima e col calibro per misurarlo. Gli altri che fanno la lugudoresa, quando la aprono, non cade la lama, perché è perfezione, e devi chiuderla tu. Io l'ho fatta così, forte, non scende, devi riabbassare quello, perché altrimenti si impunta, e chiude. Ah, se non lo riabbasso cosa succede? Sta toccando l'eccentrico. E che materiale è? Questo è il corno di Montoni. Il manico è tutto ottone. Il lavoro dov'è? Che questo è una placchetta di ottone unica. Assieme a questa devi tagliarlo tutto con la lima, col seghetto, per farlo, e poi incastrare perfettamente il corno con questi affari qui che faccio io. Questi i pins. Io. Ma il mio telefono un osso di cammello. Sì, ma come la misura? Come mai così piccola? Non tutti vogliono la da tasca. Queste qui ce le hanno le donne. Ah. Bianca, oppure ne ho fatto, adesso non ne ho più, con un materiale colorato. Una era... ma forse l'hanno vista qualche volta. Quella era verde e una viola. Questa è bianca, questa è il nostro di cammello. Queste piccoline colorate ce le hanno le donne in borsa. C'è una signora di Olbia che se l'ha comprata, è venuta anche l'anno scorso, che le ha viste e dice, però la mia non c'è, io ce l'ho sempre in borsetta. E hai sì. Poi cosa c'ho? Poi c'ho queste in legno, però sono più piccole. Questo legno di... Questo è olivastro. Ah, Questo è olivastro. Poi vedrò. Vieni qua. No, non è l'olivastro millenario, no, è sempre l'olivastro. Olivastro, ma non quello millenario. Sì. Questa è rara. In pratica è un perno filettato nelle due testate. Sì. E poi c'è il dado in acciaio inox che io ho lavorato con la lima. Sì, che assomiglia alla pinza, anche se non è una pinza. È un dado in acciaio inox che io ho fatto così perché...
molte volte il legno, secondo, specialmente quando c'è le venature un po' trasversali, si può spaccare ribattendolo. Quindi se si allenta con una pinza e un po' di attenzione riesci a stringerla. Bellissima questa però. E poi c'è questa che è lo stesso con i pins, questa in radica di erica. Vabbè, questa è in corno di montone piccolina, anche questa si è allentata. Quelle lì, le ultime che ho fatto, sono 3 settimane in macchina le ho tenute, per stringersi. Cioè al caldo della macchina? Al caldo della macchina, infatti non sono da tenere nel cruscotto, perché poi si allentano, si... Questa è piccolina in corno di montone. Questa è la misura che va per la maggiore. Queste sono 9. Queste sono 8 cm e mezzo. 8,50. Molto bella. Molto bene. Poi ce n'è questa, l'ho fatta però, questa la devo... Guarda questa. Avevo intenzione di preparare per Domusa Belta sono un po' di coltelli con i legni tipici della macchia mediterranea. Questo noi la chiamiamo spina santa, sarebbe ginestra spinosa. Non so se tu vai a caccia o hai mai girato in campagna, specialmente nel mese di aprile. Che è più leggero spine, questo legno. Sì, c'ha le spine lunghissime, che chi va in campagna la conosce. È un pezzo di... Senti, ma la differenza tra diciamo vegetale e osso, no? Cioè come... Come robustezza il corno è migliore, perché se si allarga gli dai 2 martellate, al limite puoi ammaccare l'occhiello, però lui non si spacca. Quando devi stringere un coltello in legno o in radica, devi farlo con attenzione. Non gli puoi dare la martellata perché... Tu dici sul perno, sul perno, perché poi lo spacchi. Infatti questa... Ma perché il legno entra dentro, oltre, cioè se tolgo il collarino qua c'è anche no, tutto il legno. Sì, sì, legno. Sì, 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 sì. Quindi il perno sta andando a forzare in questo pezzettino qui. Quindi quando faccio, la metto in legno, l'anima centrale, che è da 2 mm in testa, viene rastremata, la porto a 1,8 mm, 1,7 mm, in modo che stringa qui e che stia stringendo anche il corno, perché altrimenti non si apre. Questa è l'esposizione delle... Allora, aspetta, adesso continuiamo, poi scegli. Se uno c'ha un salame grande... Serve questo? Questo è da 20 centimetri la lama. Questo è da salumiere. È uno di quei coltelli che magari non vendi, che però quando fai l'esposizione lo metti sul tavolo e la gente si ferma, attira l'occhio. Ha un'eleganza. Attira l'occhio questa. Questo è 20 cm più altri 20, quindi dovrebbe essere 43 aperta. Sempre è fatta. Non è stata fatta perché gliel'hanno richiesta, ma... Perché non è un coltello. Ah, l'hanno richiesta e poi non l'hanno ritirata. E poi non si è più sentito. E vabbè, tanto... Ma continentale? Però è uno che ne ha già comprato altre. Da me c'è tutta la serie, quindi adesso non so cosa è successo, non ho più sentito. Però non mi dispiace, perché ripeto, questo è un coltello che quando lo metti la gente, l'occhio cade lì. Poi le altre, le solite le avevi viste... Cos'altro c'ho? Ah, questo sto facendo la lametta. Ma proviamo a fare qualcosa di diverso, un po' a sciabola, così, anziché fare la solita classica lametta rettangolare tipo questa, che la lametta classica è questa. Però aspetta, volevi fare la lametta ma senza il ripiego, cioè un coltello volevi? No, io volevo, dunque sono partito per fare questa qui. Ah, ecco. Poi quando la stavo tagliando ho detto proviamo a fare qualcosa. Ma questa sarebbe la lametta gallurese senza il ritorno, lama unica. Lama unica con le guancette. Sì, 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 sì. Questa è la mia personale perché c'è anche lo stemma dentro. Ma è possibile farlo con il sughero, il manico in sughero, no? No. Il sughero si inzuppa, si sgretola. Se lo fai in sughero lo devi trattare il sughero, però poi se lo bagni si gonfia,
Si potrebbe fare, ma più che da esposizione Perché che mio da. padre ne aveva uno che gliel'avevi anche ristrutturato, che si era rotto, fatto in gallura, regalato. Però non mi Che ricordo. però, allora, no, non era sughero ovviamente, c'aveva il manico in legno, però la lama non era pezzo unico, cioè veniva inserita e c'aveva un collarino. Guarda, aspetta. Eccolo lì. Eccolo Rimane lì, è questo attaccato qua, così. esatto. Questa è la classica lametta delle case. Il Questa babbo c'ha era la questo. casa dei Questa è la casa genitori. dei miei genitori. Ma io ne avevo a casa, ce Babbo, n'era un mazzo di neanche gli queste che erano di altri, babbo, poi erano. Le ho tutte buttate, mi sto ancora mangiando le dita, le ho eh? buttate. Adesso le sto cercando, vedi. Vedi. Questo qui, che ha fatto queste lamette Queste sono era uno che vecchie, lavorava in antiche, studio. usate, questa Lavorava in avrà studio e 70 poi, anni. quindi le lame che Che non usava, che non avanzavano, utilizzava più, faceva dei coltellini da dare faceva così. Albertini era quello che produceva l'acciaio. Albertini è il tipo, è una ditta di Milano che produceva questa lame che non esiste più. E i coltellinai, cioè i sugherai, cercavano queste lame perché erano le migliori, quelle marcate Albertini. Sì, bellissime. Vabbè, queste sono da collezione tua, Sì, giusto? queste sono le mie che. Guarda questa. Adesso questa Butto si giù. sta ossidando Madonna. perché la devo ripulire. Guarda questo manico. Allora, questo l'hai recuperato tu. No, Era questa era così. così? Quanti anni Ma qui hai? c'è sughero. Qui è il capo. Allora, Aspetta, quanti anni hai adesso? Non per. 48. Quindi la 500L te la ricordi? Quella con il paraurti Questo è un in. pezzo di 500 euro. Questo, allora, negli anni 70 le macchine incidentate, le 500, erano tutte senza paraurti. Perché non so se te lo ricordi, la 500 aveva i paraurti con i tubi, Sì, questi qui. sì. Quindi quando c'era qualche macchina incidentata andavano subito a tagliare i paraurti. Perché? Ne tagliavi un pezzettino, ci mettevi un pezzo di lama dentro e la lama era fatta in 10 minuti. Questo è un pezzo di paraurti Ma 500. l'impugnatura è Lo perfetta. so, e questo è quello che avanza perché le più ambite erano proprio la curva del paraurti, perché qui scendeva e ce l'avevi dietro. Questo era il pezzettino, perché qui era girato, vedi che Ma mi sta toglie una iniziando a curiosità, girare. questo è sughero. È un pezzo di sughero che mettevano perché, siccome questo è un tubo, per non riempirsi di polvere, e tappavano così. Ma il tubo Davanti. è completamente vuoto, Il tubo è completamente quindi hanno vuoto, è inserito il un sughero tubo. dentro. E sono due Allora, qui tappi. hanno fatto. No, questi sono due pezzi. Allora, questa qui è la lama che entra più o meno, arriverà fin E qui. come viene fissata però Niente, la lama? la metti dentro, siccome è tipo cuneo, la metti dentro, la batti, poi gli metti un pezzo di sughero o legno con questa misura, lo batti dentro, uno da una parte, uno dall'altra e poi uno dietro per E come fa a tappare. tenere la lama se è ad È incanto? incastrata, poi il sughero quando lo usi si gonfia, quindi la tiene dentro. Ma l'hai rifatta tu No, questa? O questa era era così? così. L'hai Io trovata l'ho così? pulita, gli ho messo nuovamente, Ma l'ho l'hai ripulita. trovata? Sì, le sto recuperando tutte io queste. Ah, qualcuno ce l'ha Ce l'hanno, fornita? ne hanno data, adesso non mi Ma ricordo una domanda, neanche. come mai è così flessibile? Perché questa non è una lama, perché è lunga, però Certo. questa è una lama di solettatrice e non di. Prima le fabbriche di sughero facevano le solette per le scarpe, Sì. quindi c'era una lama circolare lunga 4-5 metri che girava, era più sottile delle altre. Quindi queste qui. Però questa è una lama molto tenera, perde facilmente il filo, però tu la passi su una pietra, un altro Lo coltello riprende e lo subito. riprende subito se devi affettare prosciutto o qualcosa del Che genere. bello. Però sono tutte lame al carbonio e queste si ossidano, bisogna sempre ungerle. Qui c'è un po' di. E non ci sono tutte perché non c'ho spazio, non riesco a prendere altro spazio a mia moglie. Già mi ha concesso. Mi ha concesso. Dici quella lì. Mi ha concesso. Prima avevo solo il piano sotto, poi mi ha concesso anche la parte superiore. Aspetta, E poi vabbè, qua cosa ci c'è? sono. Ogni tanto qualcosa Wow. di. Questo è quello di Questo è Montone. il corno di montone. Poi ti gira e ci metti una lama Questo è il che non corno può. intero, senza La punta, dover. è la punta delle. La punta generalmente è piena e non si utilizza perché non è. Visto che ci sono quei giorni, dice, voglio fare qualcosa di diverso. No, quella non Originale. chiude.
Ne ho fatto un'altra così, alla fiera, ero andato a Bologna, è passato un signore e si è preso questa qui. Ah, perché ne avevo un'altra. No, l'ho fatto, questo l'ho fatta dopo, ha visto due Ah. visi da dietro. Questo si è innamorato di questo coltello, Sì, sì, perché sì. poi ha toccato anche la lama, io gli ho spiegato come l'ha fatta, ci si l'ho sentita. Questa è una lama, sono dischi rotondi, sempre per il sughero. Quindi io ne ho ritagliato un Ma questo pezzo. qui, se non sbaglio, era anche un Era un macellaio. macellaio. L'ha preso in mano, l'ha toccato e ho sentito il filo. Non è Non era pratica, l'ultimo cioè, non arrivato. è un coltello Sì, no, è da pratico. collezione, Non da collezione, è un coltellino però così. funge, eh. Cioè, la salsiccia ce la tagli, Sì, anche il formaggio. però ti vengono quei giorni che vuoi fare Forse qualcosa più il di. E ho fatto formaggio, quello. più Sì, il infatti anch'io ho formaggio. pensato per il formaggio, Sì. molto comodo. Sì. E ho fatto quello lì. Poi. No, quello è sopra, da mettere sopra. La leppa l'avevi vista? Questa? La Ah, la, grande. sì, la zaleppa, quella, questa qua, quella Sì, classica la che leppa avevano classica. i nostri Aspetta, avi. ogni tanto mi viene l'idea di fare qualcosa di diverso. Cos'è? Anche se non è. Questo è un corno di Cervo. capriolo. Ah. Questo viene da fuori, il Sì, caprio. questi Noi non no, ci abbiamo. sono daini adesso, hanno messo. E questa è una lima, una vecchia lima consumata di quelle che io ne ho. Se guardi, ho lasciato anche, vedi, c'è la Sì, sì, zerbinatura sì, della sì, sì. lima. L'ho messa nel forno, l'ho stemprata, l'ho lavorata e ci ho fatto un coltello, diciamo. Qui è inciso questo, il tuo cognome. Il mio nome è quello. Sì, Sono tutti timbrati con. sì, no, ma sui coltelli questi qua nuovi fai il laser. No, con l'elettroincisione, perché questa con la lama da 2 mm, se gli dai la botta si snerva, Certo. quindi Ah, invece quindi. quello grosso c'ho il punzone. Prima facevo con la martellata, adesso gli ho fatto un invento, c'ho una guida e lo metto nella pressa e lo faccio con la pressa anziché dargli la Sì, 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 martellata. sì. Però la lama ho dovuto metterla nel forno per stemprarla, perché altrimenti non la lavori una lama Che di lima. bello questo. Questo è una di quelle giornate che non sai cosa fare, che fai qualcosa di diverso, che tanto sai che non venderai mai, che però fa parte della. Mai dire mai, perché se trovi diciamo, Poi l'altro cosa l'appassionato. c'è di là? Ah, c'è il fratellino piccolo. Questo. Questo è il fratellino piccolo di questo. Questo è un classico pugnale, diciamo. E il compagno di quello lì, piccolino. È piccolino, sì, 8, 8 e mezzo. Più o meno, non lo so quanto è di lama. Questa del vero era una lama che stavo lavorando per fare un altro coltello che poi mi si era spezzata e allora l'ho fatto unico. Adesso sto imparando a lavorare la pelle, questi sono i primi lavori. Ho visto, ho visto. Allora, torniamo a noi. Torniamo a noi. Questa te l'ho fatta vedere, non ti ho fatto vedere questa. Questo era. Quella è la radica di Erika. Sì. Guarda questa. E che corno è? No, questa è Sembra una pie. radica. Questa è radica di. Radica di agrifoglio. C'era un agrifoglio in giardino anni fa che si è seccato, quando l'ho tolto è rimasto un pezzo di radica. E questa è la radica dell'albero che avevo in giardino. È bianco. Bellissima, davvero. Quasi da donna. Cioè l'ho lasciata naturale, altrimenti avrei potuto metterla. Sbaglio o la misura qua è più fina di È più questo stretta. manico? Questo è anche il collarino, tu è. Le sto facendo tutte diverse una dall'altra per avere. E poi questa sto facendo il collarino tipo quell'altra lì, questa l'ho fatta perché molti a me piace grossa, però vengono dicendo ma le vogliono più Ma strette. la meta tradizionale, diciamo, Era in base a quello che avevano. non è che stavano No, no, lì. no, no, no. Questa è bellina. Questa è più stretta. C'è questa che è sempre la lametta, che però gli ho fatto il codino diverso. Anche
anche perché il codino, questa te l'avevo fatta vedere, che era la prima che avevo, che avevano trovato, questa risale a fine 800, era questa. Questa l'avevano trovata, te l'avevo detto, in una... hanno ristrutturato un vecchio palazzo a Luras e hanno trovato nel centro, centro di un muro, hanno buttato giù un muro da un metro, una nicchia con uno scatolone di latta pieno di monete antiche e questo coltello. Le monete erano queste, adesso sono tutte arrugginite, sono... 10 e 20 centesimi, tutti con l'effigie di Vittorio Emanuele II, che ha regnato fino al 1878-80. Poi è arrivato Umberto I dall'82 e poi Vittorio Emanuele III. C'era uno scatolone, che questo ai suoi tempi era un tesoro, adesso non vale niente perché le monete sono consumate e sono abbastanza comuni, quindi non c'è valore. Però ai suoi tempi questo era un tesoretto perché ce n'era una scatola e assieme alle monete c'era anche questa lametta, che adesso si vede che è una lametta perché prima l'hanno presa per un pezzo di ferro e l'hanno buttata via. Poi un mio amico che gli ha portato di nomare di serva, altrimenti la butta lui. Ma che legno è questo? Questo è corno di capra. Corno di capra. E siccome tutte queste monete hanno l'effigie di Vittorio Emanuele II, non c'è una moneta con Umberto I e Vittorio Emanuele III che hanno, quindi presumo che questo coltello sia di quel periodo, perché tutte le monete, tutte, hanno l'effigie di Vittorio Emanuele II, quindi prima del 1882. Questa era una lametta da lavoro? Questa era una lametta... o da tasca? Chissà come mai la cosa... Questo è ferro. Questo è il lamierino di ferro originale che io ho smontato, l'ho tolto, ho rimesso, questo è un chiodo, non in acciaio inox, in pratica l'ho rifatta tale e quale. Però prima di riuscire a aprirla e rimetterla a posto, era un ammasso di ruggine. Me lo immagino. Buttata via. Poi dice, questo sembra un coltello, ce l'ho portato a Dino, dice, se lo vuole altrimenti lo butta a lui. Cavolo. Ho avuto anche delle buone offerte per questo, ma non l'ho dato. Questo non è in vendita? Questo no. Addirittura te la metto sulle Cagliari. Presa non sai che viene quello lì. Da Cagliari? Un collezionista voleva questo coltello. No, non lo devo vendere. Dice, quanto vuoi? Dai, dimmi quanto vuoi. Ho detto, questo è fine 1800. Dice, lo so. Ah, c'era la segna in bianco. Dice, quanto vuoi? No. Dice, io sono un collezionista d'armi. Voleva darci un... prima un fucile, c'ho dei fucili strani, cioè vieni te lo scegli e faccio, ho detto, no, allora io c'ho due pistole antiche e che in pratica hanno il cane, anziché battere direttamente, batte di fianco, che io non ho mai visto, dice ce ne sono due, ti do la pistola e tu me dai questa, ho detto, non hai capito, non te lo devo dare, cioè, cercava no, di comunque poi di corrompere. Ha capito che non ho, gli avevo, dice, comunque questa la metti, ce la deve rimanere in Sardegna, se un domani decidi di venderla contattami, ha detto ma non l'ho contattato, spero di non contattare, non però l'ha bisogno. Detto lui, questa la metti deve rimanere in Sardegna, sì. E fa onore questo poi. E un altro, Cudufi de Verona, Guda di Niassatu. La metà che in Zedi era un signore di Verona, ha comprato un coltello e ha visto a questa, gli ho spiegato come sto dicendo a te, l'ha presa, dice quanto vuole, dice mi dica quanto vuole. Ma lo sai che quando andiamo alle mostre anche qua a Luras non la vendo, abbiamo esposto a Domasa Verde, molti passavano e si guardavano, proprio quelli vecchi, dice ma questi non sono in vento, detto, no, questi sono nostri, sono esposti, sono per collezione, no, volevano quelli vecchi. Questa qui, quindi devi dire, questi servono da ispirazione per fare questi, se io non ho più questo smetto. Ripeto, le offerte erano allettanti, grazie a Dio ancora non ho quella necessità, questa non la vendo, manco bro.